Palalido, scendono in campo il Valdagno, squadra di casa che ospita il Miti Vicinalis. Formazione del tecnico Roberto Del Negro, arriva dal turno di riposo della giornata precedente. E allora buon futsal a tutti da Udino Baggio per Roploz. Pressione di basso, il destro deviato spiovente, su cui ci arriva Soldà, aggancia benissimo e si gira. Nicolini si accentra, Zarantonello va a destra, Arras ne ha due su di lui, li evita. Va al 10 con il destro, Arras per lo scarico di Nicolini col mancino, va invece dentro da Zarantonello, anche lui col sinistro. Il tocco, non si intendono i giocatori in maglia verde, quindi riparte Miti Vicinalis con Brian Orsi, Cardellicchio col mancino e Rubega si passa in mezzo a due. Castrati poi la perde, Cattani si ferma, si torna indietro, ma capisce tutto Castrati, l'avversario a terra, non c'è fallo, ci prova Castrati, vicino Aldassar, ne ha due su di lui, l'appoggia Brian Orsi, Alexis Sotero, passaggio del capitano a cercare ancora Lotto in maglia rosa che si gira di fronte a Rubega che esce molto bene. Arras sterzata su Otero e Brian Orsi, passa in mezzo a due, Bertinato tenta un gioco di prestigio, la palla torna ad Arras con il destro e Bertinato sul tap-in, non c'è fallo secondo il direttore di gara, possesso Valdagnese con il numero 10, Arras in porta. Nicolini, pressione di Brian Orsi su di lui, Cardellicchio fa partire Brian Orsi, uscita ancora decisiva, Cardellicchio, Otero a destra da Basso si prepara al destro, Zarantonello la mette giù, arriva Gennarelli, che missile, alto di pochissimo, Otero a sinistra da Brian Orsi, 1 contro 1, Soldalo attende, Brian Orsi passa, calcione a vuoto di Zarantonello, abito dal vantaggio, Brian Orsi, Rubega in angolo. Castrati, prima morbido, lungo, impreciso, Otero ci mette la testa, arriva ancora Castrati però in anticipo, Castrati! Sinistro da fuori, basso e preciso, che vale 1-0 Valdagno, si sblocca nel secondo tempo la sfida al Palalido con il gol di Castrati. L'arbitro ammonisce Castrati perché esulta in faccia all'avversario al secondo giallo. Disponibili come sempre le fantastiche mix card di Roploz, info in sovrimpressione, tracking ball sul giocatore e tantissimo altro ancora. Trovate tutto nel link in descrizione come sempre. Intanto Otero, il tocco fuori, Cardellicchio finta di tirare, poi va di piatto da Brian Orsi che insacca, sbuca all'altezza del secondo palo al numero 7, il quarto gol stagionale, pareggio al Palalido. Rimessa allo scatto il numero 3, Bertinato al duello con l'alto 3 Cardellicchio, intanto Otero scivolata, arriva Soldà con il pugno. Peruzzetto, il taglio di Brian Orsi, lo segue Nicolini, servito Brian Orsi che ha comunque il tempo di girarsi, in due su di lui, Brian Orsi insiste da terra, poi si rialza, in mezzo tunnel e Peruzzetto chiude l'azione, gol del 2-1, vantaggio Miti Vicinalis, prima rete stagionale per il classe 2005. Sescon va in mezzo ma impreciso per Peruzzetto, quindi può ripartire il Valdagno, 2 contro 1, Fami, una finta suolata, ancora Fami, traversa Arras, Petkovic, Zarantonello ancora da Petkovic che poi la lascia ad Arras il diagonale. Adesso si avvicina Nicolini, l'appoggio, profondità da Casarotto si gira, Casarotto col mancino, altro legno, Zarantonello, sinistra da Gennarelli, di prima profondo, Arras, deviazione, arriva ancora Zarantonello, 6 secondi scarsi, 5 secondi e 6 decimi per l'esattezza al termine con Rubega pronto al rilancio, il classe 85. Il rinvio lungo alla ricerca di una spizzata, trova solo la comoda presa di Bortolomiol che poi replica, arriva il triplice fischio al Palalido, vittoria importante per il Vigo Real nonostante la sconfitta, però il Valdagno deve ritenersi soddisfatto per la determinazione messa in campo, complice poi la sfortuna con i due pali colpiti dalla squadra di Mister Ranieri.